Tra i denti mormoro le parole disperate sulla melodia disperata. Rialzando la testa dalle pozzanghere, vedo nella nebbia la lingua di fiamma dei crematori. Oh, crematorio, ancora non mi bruciar. Le lacrime mi salgono agli occhi, come tutto lontano, come tutto è perduto. E il bisogno di non essere sola mi stringe. Signore, Signore, Padre nostro che sei nei cieli, il disgusto di una vita mancata, di una vita dolorosa, piena di malvagità e di errori coscienti, mi riempie di amarezza. Signore, Signor, salvami. Fa che io possa rifarmi una vita chiara, dritta e onesta. Padre nostro, perdona. Subito la parola mi brucia. Come oso chiedere il perdono? Padre nostro, pietà. La pioggia si fa più fitta. Il carrello sobbalza. Siamo quasi arrivate. Le altre sono già sotto gli alberi, dove hanno cercato l'illusione di un riparo. Tra poco arriverà la zuppa. Silenziose e infreddolite, guardiamo il buon fumo che esce dalla baracca della capò. Ho scoperto che ho paura di morire. Ho paura di immaginare che tra un numero X di anni non ci sarò più e che dovrò passare un bruttissimo momento. È che l'idea della morte, che negli altri ci sembra un fatto naturale e sopportabile, diviene, quando è applicata a noi, un'idea mostruosa, soprattutto pensando alla vera morte, cioè quella naturale, nel proprio letto, non rivestita della sorpresa o dell'accettazione ideale. Ricordo quando in lager mi passavo la mano sul corpo per sentire lo scheletro già scoperto. Calcolavo quanto tempo ci sarebbe voluto per finire. Non c'era spavento allora e meno che mai ribellione, ma solo indifferente accettazione, così come si accetta qualcosa che, in fin dei conti, ti libera da un impiccio. Dunque la paura della morte sarebbe indipendenza diretta dall'ambiente e può qualche volta apparire desiderabile liberatrice. Continueremo un altro giorno. Ora il sonno è venuto. Penso che... niente affatto, non devo pensare.